Cannella Cannella dove cazzo va? La semestare che c'è? La semestare? Che succede? E' entrato un uomo di Oreste Ferro Lo chiamano Cannella Ma che cazzo vuoi? La semestare? La semestare? Che cazzo vuoi? Dove sta? La semestare! E' entrato qui con una bombola per la semestare Lo viso prima, era seduto qua dove siamo noi alle macchinette Che c'è? Sono stati con me lentamente Cannella, lo si! La semestare! Dobbiamo provare le cines carla a subito Questa l'ho già sentita Non c'è tempo Non vedo il detonatore, potrebbe essere nella batteria Ci sono troppe variabili per disimescarla, cazzo Che mica stai parlando? Dove cazzo stai? Passa, mi sta! Mi prendi per il culo! Dobbiamo farlo uscire, scusate tutti Come c'è qua? C'è la polizia, non ne sai qualcosa, Cannella? Mi sentite? Ehi, mi sentite? C'è una bomba nel locale Signore, polizia, tutti tranquilli, tranquilli Va meglio con la piccola, va bene? Sono la posizione adesso, ok? Adesso tutti Una bomba, Sandro, con un timer, cazzo Ascoltatemi bene Adesso venite qui E aiutatemi a scomprare il locale senza creare panico Veloce, cazzo È calcaterra Riserva il reparto artificiale al Decadence Club della Maglia Veloce, subito, adesso In piedi, in piedi Porta, porta, porta Porta, porta Da dove cazzo, stanno già A seguistare, te ne dici Che?